La partita del mio cuore, perché? Perché? Ma la voglio ricevuti pure a me, perché sono maldi, che portate in buccia... Vai Marcello! Perché, perché? La domenica mi lasci sempre sola Per andare a venere la partita E per scala Perché? Perché? La domenica mi lasci sempre sola Per andare a venere la partita E per scala Perché? Perché? Ma la voglio ricevuti pure a me, perché sono maldi, che portate in buccia E per scala Perché? Perché? Si, ma la voglio ricevuti pure a me, perché è la voglio ricevuta Perché? Ma la moderi ci porti pure a me. Ciao, c'è io che ci porti, c'è fila puttana. E mi ha spuntato da la casa, porca la mia. Perché? Perché? La polca valonna. E la corrente elettrica, e la corrente forte. E la corrente, chi noca un pescarese, ci prende tante ponte. Dai, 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 combiniamo tanto igual. Dai, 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 combiniamo tanto igual.